ragazzi noi scendiamo andiamo a cina pescheria capri ospiti di angelo e paga bellusconi tra poco la città la città la città la città la città la città la acqua minerala la città la città questo la città si non c'è l'impre che è il testo Siamo a pescheria, papà, la pescheria. Pescheria, caro. Stiamo qua. Gomero. Gomero. Offriamo anche da bere l'acqua. Ci c'è da qualche invece. Stiamo qua. Siamo rovettimissimi. Susi, fai... C'è una somme lì, però. Vai, vai. Acqua naturale, o quel pizzante. No, è acqua indralipina. Vai. Vai. Vai.